Io da Black City ti colpisco perché sai che combatto dal centro. Avevo organizzato una cena con delitto perché l'astice è servito sul piatto d'argento. Comunque ancora ti stacco la testa a dorsi quando respiri ancora scemo, perché se si parla del rap completo si metti in coda una partita di fluido, quindi devi stare zitto. Ti prendo a calci come Nina e mi scopo Nina Senicar. Rappi così male che la poesia del Pacciani riuscirete ad eclissarti in dialettica. L'hai capito ragazzi, non ti sto comprendendo. Le guarda te le facce ti picchio qua con il kendo. È vero, io sono il detective Goro, perché per battere questo lo faccio anche dormendo. Tu lo sai che spacco Jay, le guarda te le facce e poi ti ammazza anche il replay. Hai veramente dato l'argomento omicidi contro il cazzo di Orazio Kane. Quando dopo non mi batti, hai capito dai che poi ti piglio sempre a schiaffi. Omicidi, lui vende in spiaggia e dice omicidi. 3, 2. Astice lo sai che poi ti spacca col freestyle. Quando rappo spacca e poi lo sai tu dici vai. È talmente tanto sfigato che è stato investito mentre prendeva i back al McDrive. Hai capito Pacolini? Le barre te le faccio e poi ti ammazzo con gli stili. Lui è grasso e io sono magro, infatti ho tutti i calciatori panini. Hai capito Mezz? Te le faccio qui, le barre te le spiego e poi lo sai non mi superi. In questa battle è meno cagato che al Mac il fillet of fish. Fish, lascia stare, adesso tranquillo che ti mangio sulla strumentale. Tu sei astice, questa è pescaria, sei fatto con i panini che sembra la puntata di Outmate Your Mother. Quindi tranquillo, devi lasciar stare, con la flotta compare, la flotta frase può avanzare. Non ha capito, è spronto come Renzo alla locanda e questa è la rivolta del pane. Quindi non mi fermi, my man, per questo motivo. Ragazzi è secco, c'ha il cazzo che è un affilatino, la sua ragazza a farsi un sandwich al club. Con sta faccia che sembri un fauno con sta barba. Se una tipa scrive una cosa erotico su di te sono le cronache di Narnia. Hai capito? Però io non ti vedo quando rappo spacco e poi ti arrampichi come un geco. Parla lui della mia faccia, sembra un cazzo di tossico in stazione Rogorevo. Con la palla ti assicuro che lei l'avrà banata, te lo giuro. Ti auguro una balla che vada come entro a balla dalla prigione, spero vada e se ne vada a fanculo. Hai capito? La mia barra è improvvisata, quanto rosica, che parla della ladrata. La mia barra è una scintilla, ha vinto 1000 euro e non ho offerto manco una birra. In crisi, per questo motivo senza i gridi ti sconfigge. Eri in testa di serie proprio perché me l'hai ladrata. La mia sconfitta con te è da prendere con le pinze. Ah, già lo sai che te le faccio tutte grosse, non puoi battere astice, tutto lobster. L'hai capito che le faccio qui. Tu scompari, sei scarso, mi sembri Sindaquill. Sindaquill, da my check verso il futuro. Vai tranquillo che ti apro il culo sempre in loop. Fratello non hai più, è un panino tutto lobster e io sono man vs food. Ah, già lo sai, però qui non mi mangi. Man vs food contro le alette piccanti. Quindi non vinci, quando arrivo fammi le foto, battermi è il mio obiettivo. È il tuo obiettivo, non stai zitto cretino. Per questo motivo devi stare zitto, ti cresimo di nuovo. Questo è il tuo battesimo del fuoco messo e purtroppo per te lei ha proprio questa messa. Ah, hai capito? Non mi interessa un cazzo, sulle mani quando rappo faccio questa battle. Io le glisso, porto così tanto stile che sembrano arrivati Santo Cristo. Santo Cristo, lui mi eclissa ma performo, perché sgancio bombe di fisso, sento il tuo tonfo, la tua tipa è una gruppi dello zoo di Venezia.